Sì, devi dire, sai che è questa? No, no, sai, tu che devi dire? No, è in tua discolpa. Cosa ti dici la tua discolpa? No, perché di default è la colpa. Adesso vorrei dire, prima di darmi una colpa dovete dimostrarla. No, io non ne ho mai di conto, io mi sento molto innocente, tra l'altro, ma non si sa mai, ma non si sa mai!